Beh, siamo al 28 giugno, ormai manca veramente poco, sapete, sono le ultime battute, quelle nella organizzazione di questo evento, che tra l'altro è il 629esimo, la celebrazione di Maria Santissima della Bruna. E ci sono tante cose sotto il profilo della logistica, delle cose da fare, immaginate quante situazioni da mettere a punto, limare, far coincidere. Una di queste cose, per esempio, lo vedrete poi domani, avrete l'apoteosi, perché sì, qualcuno che si è trovato alle prove ha già visto qualcosa. Si tratta, per esempio, delle luminarie, che sono una componente essenziale della festa. Ad occuparsene all'interno del direttivo dell'Associazione di Maria Santissima della Bruna, anche perché ha una sua datazione sotto il profilo anagrafico, lui se ne è sempre occupato, no? Giovanni Sant'Antonio. Benvenuto Sant'Antonio. Buongiorno a voi. E quindi domani avremo finalmente questo solito tradizionale che manderemo nel frattempo, lo vedrete ora, le immagini quelle dell'anno scorso, insomma, no? Questa illuminazione quest'anno, no? Come si presenza? Ma questo ho annunciato poco fa, secondo me dovrebbe essere ripetuto o comunque allungato. Perché? Perché quest'anno c'è un progetto particolare e tutte le luminarie sono state così, intitolate un palazzo medievale che ben si addice a Matera, alle nostre origini e tutto quanto, quindi in maniera così luminosa, così con giochi di luci, tutto quanto. Poi soprattutto c'è all'interno della galleria solita, che non è chiusa rispetto agli altri anni, c'è un enorme rosone. Giusto per far capire meglio, la galleria è quella che prende da Piazza Vittorio Veneto verso via 20 settembre, verso la prefettura, per capirci, esatto. Insomma, ecco. La galleria, la platea non lo sappiamo dov'è. La galleria, prego. Quindi all'interno c'è un rosone enorme, grande, con delle luci particolari, per la prima volta a Matera, quindi diciamo che l'azienda chiaramente li ha già provati tutto quanto, ma sono stati allestiti per la prima volta a Matera. Ci sono delle lampade cosiddette RGB, mi è stato detto il termine tecnico, che però queste lampade fanno da sole giochi di luci per conto proprio, e le stesse lampadine, che sono migliaia naturalmente, emanano suoni, musiche. Le lampadine, sì. Quindi è una novità assoluta per noi. Domani sarà uno spettacolo, insomma. Questa è la ditta Santoro. La ditta Santoro della provincia di Lecce, la quale molto famosa. Molto famosa, e beh, noi è un po' di anni che ci affidiamo a loro e non siamo mai rimasti delusi. Allora, continuiamo a vedere il lato che va verso, appunto, verso via 20 settembre, la galleria, il rosone, queste luci particolari, poi ovviamente l'illuminazione continua fino a Piccianello. Continua fino a Piccianello, tutta via 20 settembre ci sono degli archi con giochi di luce anche loro, fino all'angolo di via Gattini, per capirci. Poi da via Annunziatella fino alla Madonnina, via Marconi, via Nazionale. Incrocio via Marconi. Incrocio via Marconi, mettiamola così. Ma noi la identifichiamo con la Madonnina, certo, perché è al centro l'Immacolata, di cui noi materani siamo molto devoti. C'è un altro tipo di luminaria. Mentre invece da via Marconi fino a Piccianello, per capirci dove parte il carro, ci sono i soliti pastorali, li chiamano, a un lato e all'altro. E la cosa... sì, perché richiamano un po' la forma, del pastorale vescovile o comunque arcivescovile o vescovile. E poi, per tornare indietro, in piazza Vittorio Veneto... Ecco, ora torniamo a piazza, facciamo la via Lucana, che è la strada laterale, arriviamo prima a piazza Vittorio Veneto. Piazza Vittorio Veneto, anche lì è cambiata un po' la tipologia, diciamo, solita nostra, nel senso che non ci sono più quelle barriere, ma ci sono anche lì dei pali con delle luci tridimensionali, quindi che daranno un effetto particolare, nuovo anch'esso. Ecco, via del Corso? Via del Corso ci sono anche lì degli archi, sono molto più stretti, ce ne sono più numericamente parlando, anche lì avremo
è nuova, per la prima volta montata a Matera, fatta apposta per Matera, ne vedremo di belle, insomma. Giriamo per Piazza Sedile, inizia la salita per andare in cattedrale. Per andare in cattedrale. Lì troviamo tutta l'illuminazione. Tutta l'illuminazione in via Duomo, Piazza Sedile, ci sono dei rosoni anch'essi nuovi, belli, fatti appositamente per la festa della Bruna. Via Duomo altrettanto, Piazza Duomo super illuminate, in più quest'anno avremo dei fari che faranno dei giochi di luci, montati a Palazzo Malvini Malvezzi e a Palazzo Arcivescovile. Quindi sul piazzale della cattedrale, Piazza Duomo illuminatissima. Illuminatissima, sì, sì, certo. Una cosa ricchissima, insomma, no? Una cosa ricchissima, così come il motto materano dice ammoglia, ammoglia, aranciamano. Quindi questo, a mio avviso, meglio per l'anno che verrà, traduciamo per chi materano non è. A mio avviso sono certamente migliori di quelle dell'anno scorso. E meno belle rispetto a quelle che dovremmo fare l'anno prossimo in prossimità anche per quanto riguarda il 2019. Saremo in pieno 2019. Però già queste sono di grande in preparazione al 2019. Da quello che lei ci sta raccontando. Ecco, i fuochi, intanto abbiamo avuto un assaggio il 23, quando il carro è stato presentato alla cittadinanza. A dire il vero, abbiamo avuto un assaggino il 22, anche il 22 è vero, per la prima volta nel piazzale del comune, per la prima volta quest'anno, era fuori tradizione, insomma, è stata una innovazione voluta dal nostro presidente Antrisani e condivisa da tutti noi, perché secondo noi è stata una bella cosa. Poi dopo la sera del 23, insomma, dovete dare voi il giudizio, per noi è stata una cosa... Devo dire che intanto è stata una cosa ricca, molto ricca, perché a un certo punto, voglio dire, un paese di media entità demografica potrebbe avere quel fuoco come fuoco finale. Come fuoco principale, certo. Come fuoco principale. Abbiamo quest'anno cambiato l'azienda che fa questi spettacoli, quindi abbiamo avuto ragione nel cambiare degli spettacoli eccezionali. Per il resto, le competenze di Sant'Antonio? Ma se parliamo delle competenze mie, certo, mie personali all'interno del comitato esecutivo sono appunto le luminarie, i rapporti con le autorità, con gli enti, la richiesta delle varie autorizzazioni che sono tante e numerose e poi... Sta filando tutto liscio? Sì, non ci sono tutto problemi. Sommato, i problemi che ci sono sempre, ma nulla di che, insomma. Li risolviamo. Li risolviamo, molto facile da risolvere. Bene, questo è il quadro complessivo della situazione, cioè vale a dire si procede nell'organizzazione della festa, tra un po' stanno già arrivando, avremo un'enorme presenza di ambulanti, venditori, come ogni anno capita. Abbiamo qualche problema logistico legato ai flussi veicolari perché ci sono lavori in corso, ma si farà fronte anche a questo, insomma. Ma come noi sempre materani ce la facciamo, con un po' di sacrificio, lavoro in più, ce la faremo. Per quanto riguarda invece la sistemazione logistica delle bancarelle e quant'altro, abbiamo chiesto da tempo al Comune di sistemarli in maniera diversa e sembra che quest'anno finalmente ci siamo riusciti, quindi il percorso processionale dovrebbe essere almeno più libero rispetto agli altri anni per la processione, insomma. Lo vedremo tra qualche giorno. Intanto domani vedremo finalmente l'illuminazione accesa tutta quanta per bene e potremo salutare questa nuova luminaria che è stata portata a Matera, che ha tutte queste novità. Ringraziamo Giovanni Sant'Antonio, che è componente del direttivo dell'Associazione Maria Santissima della Bruna, e in attesa dell'O di domani vi dico come al solito alla prossima e buona Bruna.